Ma chi cazzo è? Che cazzo fai? Sei entrato in campo? Testa di cazzo! Mandate via quel pezzo di merda! Sei uno stronzo, ma hai nominato tutto! Sei entrato in campo, porca puttana! Vai via! Non ti voglio vedere mai più, capito? Testa di cazzo di merda! Vaffanculo! Me ne vado, ciao!